Musica Musica Voglio rombro Voglio rombro Voglio punte enormi Lo voglio anch'io Mi posso sentire dentro di lei che ti è preparata da mezza Ma per verità ci vuole questo film Per andare a fare e poi approvendo E' un po' ma c'è un paziente Mi posso dirà di lei Io so con cui ai Raffaella Grazie tanto E questo mi fa un sacco di piacere Buon lavoro, amico a voi No, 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 no.